Il vento. Le poesie dovrebbero volare nel cielo, non essere imprigionate nei libri. Dovrebbero poter volare ovunque ed entrare in tutti i cuori del mondo per far sorridere o piangere di gioia anche i derelitti, i dimenticati, tutti coloro che hanno sete d'amore, che anelano sogni, che non sperano più. Le poesie ti dovrebbero confortare ovunque tu sia, fra i lebrosi di Mumbai, i bambini affamati delle favelas, vicino alle cloache di Calcutta. Dovrebbero sollevare le anime dei più ricchi, che sono sempre i più poveri e che nella loro infinita solitudine arrancano fra soldi e potere, cercando ciò che potrebbero avere solo ascoltando il vento fra le foglie o il tepore del sole, la carezza del mare e quella di quel piccolo corpo pieno di piaghe, che anela solo un sorriso. Ascoltate la brezza, vi porterà queste parole. Fate le vostre e gioitene, perché vengono da un grande cuore. Fate le vostre e gioitene, perché vengono da un grande cuore. Grazie a tutti.